Almeno per sommi capi, tutti voi conoscete la nebulosa e inquietante figura dei MIB, ovvero i famigerati Men in Black. Questi misteriosi agenti governativi, resi celebri in forma ironica dal famoso film del 1997, hanno il compito di insabbiare i casi in cui UFO e alieni abbiano preso contatto con la popolazione civile. Prima di addentrarci nell'analisi, è necessario descrivere l'origine di tali personaggi. Il primo riferimento ai MIB lo si ha sul finire degli anni 40, a seguito di un presunto incontro ravvicinato. Il 21 giugno 1947, un marinaio di nome Harold Dahl stava navigando nelle acque che circondano Maury Island, nello stato di Washington. Con lui erano presenti un amico, suo figlio e il loro cane. Di colpo, 6 oggetti di natura sconosciuta si materializzarono nel cielo. Si trattavano di velivoli a forma di ciambella che sorvolarono il battello a circa 30 metri d'altezza. Uno di questi, forse a causa di un'avaria, perse alcuni pezzi che caddero sugli spettatori come una pioggia incandescente, uccidendo il cane dei Dahl e ferendo il ragazzo. Il mistero si fece ancora più spaventoso il giorno successivo all'avvistamento, quando davanti all'uscio di Dahl si presentò un misterioso individuo a bordo di un Buick. Era un uomo alto e molto muscoloso, in un completo scuro, e dava l'idea di provenire da qualche reparto militare. Dopo aver interrogato il marinaio riguardo il fenomeno, gli intimò di non rivelare mai l'accaduto a nessuno. Dahl, incentivato da un amico, ignorò tale avviso e contattò Ray Palmer, un editore di una rivista fantascientifica, il quale, a sua volta, prese contatti con Kenneth Arnold, un aviatore noto per aver avvistato una flotta di dischi volanti solo 4 giorni dopo l'incidente di Maury Island. Quando Arnold e Dahl si incontrarono, quest'ultimo si presentò come un ufficiale della Guardia Costiera, benché in verità fosse solo un marinaio addetto al trasporto del legname, e donò all'aviatore del materiale che, a suo dire, era piovuto sulla barca dal disco volante danneggiato. Presi in consegna tali reperti, Arnold li portò al tenente Brown, ufficiale dell'Army Height Force. Dopodiché avvenne un fatto che scatenò la fantasia dei complottisti. L'aereo sul quale il tenente Brown viaggiava precipitò e l'ufficiale rimase ucciso. Naturalmente non bastò il verdetto cause accidentali per convincere gli ufologi estremisti, i quali ritenevano che si trattasse invece di un atto compiuto dal governo per seppellire la faccenda sotto una cortina di provvidenziale silenzio. Ulteriori indagini portarono alla luce quanto segue. I frammenti di UFO raccolti dal marinaio altro non erano che comune lamiera aeronautica. Il tenente Brown aveva riconosciuto il materiale fin da subito, ma aveva fatto finta di nulla per non mettere in imbarazzo l'aviatore che glieli aveva consegnati. Inoltre, non molto tempo dopo, lo stesso Harold Dahl dichiarò che l'intera storia non era che una mistificazione, una fandonia che aveva architettato lui stesso. Non c'erano stati avvistamenti di velivoli extraterrestri e nessun misterioso emissario del governo era venuto a intimidirlo. Ma ormai era decisamente troppo tardi per ritrattare. Ufologi e teorici del complotto ipotizzarono che Dahl fosse stato spinto a fare quelle dichiarazioni in seguito a minacce da parte dei MIB e che l'aereo sul quale volava il tenente Brown fosse stato deliberatamente abbattuto affinché i resti dell'UFO non potessero essere esaminati scrupolosamente, portando a galla una scomoda realtà. A partire da questo momento, raggiungendo il suo apice negli anni 60, il fenomeno dei MIB divenne sempre più dilagante, una vera parte integrante di quasi tutti i racconti sugli UFO. Di solito questi agenti governativi raggiungono la persona o le persone testimoni di qualche presumibile fenomeno extraterrestre. Con modi gelidi e minacciosi inducono a farsi raccontare i fatti e subito dopo intimano che tali vicende non siano divulgate, pena ritorsioni sul testimone o la sua famiglia. Nel caso tale avviso venga ignorato, coloro che affermano di essere stati presi di mira dai MIB lamentano il verificarsi di strani incidenti,
auto sabotate, case svaligiate, perdita del lavoro, persino violenze fisiche perpetrate da ignoti o un improvviso accanimento da parte delle forze dell'ordine nei loro confronti. I MIB vengono descritti sempre nel medesimo modo. Solitamente viaggiano in tre, spostandosi su un'auto tipo Buick o Cadillac, sempre di colore nero e con i finestrini oscurati. Il loro vestiario è un anonimo completo scuro. Sono tutti piuttosto alti e sotto gli abiti si indovina un fisico molto atletico. I loro lineamenti e il loro incarnato possono subire variazioni da racconto a racconto. In certi casi appaiono come persone del tutto normali, ma in altri vengono descritti come tratti curiosamente orientali, birmani, persino italiani, caratterizzati da una pelle scura e da un'insolita parlata lamentosa e cantilenante. Un accenno straniero che però nessuno riesce a collocare. Sono stati segnalati agenti MIB recanti una datura stravagante, dando l'idea di scivolare sul terreno piuttosto che camminare, e molti di quelli che hanno avuto a che fare con loro hanno dichiarato che i loro corpi sembravano emettere inquietanti vibrazioni. Un aspetto così strano e stereotipato ha fatto scaturire l'ipotesi che i MIB non siano esseri umani, bensì alieni loro stessi, il cui compito è l'eliminazione fisica di ogni prova che possa portare alla loro rivelazione. Più plausibilmente, altri ufologi teorizzano che le peculiarità dei MIB siano ostentate ad arte, mettendo in atto un ulteriore discredito sui racconti di chi sostiene di aver visto un disco volante. Gli agenti sfrutterebbero quindi il mito dei MIB per rendere le testimonianze così strane, complottistiche e inverosimili da spingere l'opinione pubblica a non darvi credito. Questo fornirebbe un immenso vantaggio nell'insabbiamento dei casi compromettenti. Alla luce di tutto ciò, che conclusioni si possono trarre? Esiste un fondo di realtà in questa leggenda metropolitana? Una delle possibili spiegazioni in MIB ci giunge inaspettatamente dal folklore. Secondo certi studi di antropologia, i MIB potrebbero correlarsi alla figura del trickster, l'ingannatore burlone, o persino con le potenze diaboliche. L'uomo nero, in ogni cultura ed epoca, è sempre stato il simbolo della prevaricazione, della paura e dell'ignoto. Non sembra un caso che i MIB si spostino a gruppi di tre, un numero quanto mai emblematico, presente in leggende, favole e religioni, molto importante sia per quanto concerne il divino che per quanto riguarda il diabolico. Molto frequentemente coloro che hanno avuto a che fare con i MIB riferiscono che tali soggetti siano capaci di poteri paranormali, come la lettura del pensiero o la manipolazione della mente. Sebbene il caso di Maury Island sia l'apripista, è da segnalare che strani individui si aggirarono dopo presunti avvistamenti UFO in Inghilterra nel 1909 e in Galles nel 1905. Benché i MIB facciano parte di una branca della cultura più scientifica, non è detto che la loro origine non possa trovarsi nelle pieghe del substrato culturale antico, dalla stessa matrice che ha dato origine a demoni e spettri. Dopotutto, il folklore è un materiale fluido e malleabile che si modella in risposta al contesto storico. Altri, invece, ritengono che i MIB non siano altro che una distorsione della realtà, derivata dall'isteria di massa che si verifica dopo fenomeni misteriosi, esacerbata dalle frange estremistiche. In questo caso, i Men in Black sarebbero comuni agenti governativi, o anche solo semplici poliziotti, i quali, interrogando i testimoni di un fatto straordinario, abbiano assunto dei connotati ostili o misteriosi. Le forze dell'ordine, anche nei contesti più banali, sono sempre fonte di una certa soggezione da parte dei civili. Se le circostanze diventano più complesse e stressanti, è molto facile che un cittadino, reduce dall'avvistamento di un fenomeno che lui stesso non si spiega, possa registrare come inquietante o minaccioso l'approccio di un esponente della polizia che ha il compito di chiarire gli eventi. Un misto di soggezione, tensione e paura possono trasformare un comune agente in una persona strana, con caratteristiche sinistre, magari persino non umane. Tutto dipende dall'emotività del soggetto.
il quale racconterà la sua esperienza come un evento traumatico intimidatorio nei suoi confronti e vedrà in banali incidenti successivi la prova certa di una persecuzione messa in atto contro di lui.